i dati ci sono e sono indiscutibili, e dall'altra ci stiamo rimettendo l'ira di Dio, noi cittadini, noi imprese di questo paese, perché nella bolletta Enel ormai da 18 anni paghiamo una quota rilevante, 4 miliardi e 300 milioni di euro all'anno, l'anno scorso, per i CIP 6, ma purtroppo per noi che non ci si faccia illusioni, perché non finanziamo in realtà come dovremmo e come l'Europa insiste nel dire che dovremmo fare, finanziamo solo le fonti rinnovabili, ma finanziamo in realtà gli impianti di incenerimento, gli impianti di coincenerimento, che sono appunto i cementifici. Cioè, tanto per parlarci chiaro, la Cementi Rossi è stata una delle 60 aziende che hanno ricevuto i CIP 6 nel 2009, ovvero vengono finanziati appunto perché mettano dentro rifiuto all'interno dei loro impianti combustibili. Sì, ma credo che ci siano degli interventi perché Norteria è assolutamente scottante. Questa cosa volevo dirvela perché è importante che si sappia però di che cosa stiamo parlando, perché bisogna purtroppo su queste questioni approfondirli i temi, perché sennò il rischio è di assumere decisioni sulla scorta di questioni appunto che io definisco, è come dire se è più lungo il campanile o è più veloce la lepre. Non è che possiamo metterci a fare una contrapposizione su questa cosa, serve una politica che determina se deve starci una lepre e quindi quello di cui abbiamo bisogno, come dire, è un bosco, o se invece deve starci un campanile e quello di cui abbiamo bisogno è invece di un urbamento. Questo voglio dire. Sono due cose diverse che ci possono stare, per quanto con molta attenzione l'una e con meno attenzione l'altra, ma di sicuro non sono in conflitto diretto, perché non lo devono essere. Nel momento in cui io lascio, Regione del Veneto, lascio alle comunità locali la scelta su temi di questo livello, evidentemente non ho fatto ciò che dovevo, cioè non ho pianificato che cosa doveva avvenire nel territorio, punto. Ed è un compito preciso della Regione del Veneto, come sarebbe stato un compito suo e non l'ha fatto, fare un piano un piano energetico, come sarebbe stato compito suo fare un piano dei rifiuti che non l'ha fatto, come sarebbe stato compito suo fare una serie di piani, tra cui quello della mobilità, vi dicevo prima, del sociosanitario, che non ha fatto. Beh, Vaiella.